Capace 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 Di Haul Di Haul Di Haul Di Haul Sopra Filleaula Sopra Filleaula Sopra Filleaula Sopra Filleaula Incidente Hadith Incidente Hadith Incidente Hadith Incidente Hadith Avventura Mugamera Avventura Mugamera Avventura Mugamera Avventura Mugamera Impaurita Impaurita Khoith Impaurita Khoith Impaurita Khoith Impaurita Essere d'accordo Iwafiku Iwafiku Alà Essere d'accordo Iwafiku Alà Essere d'accordo Iwafiku Alà Essere d'accordo Iwafiku Alà Permettere Essamah Permettere Essamah Permettere Essamah Permettere Essamah Dja Sáb Bakan Dja Sábikan Dja Sábikan Dja Sábikan Prendere Inprestito Iqtirad Prendere Inprestito Iqtirad Prendere Inprestito Prendere in prestito Capace Capace Di Sopra Sopra Incidente Hadef Avventura Impaurito Khaif Impaurito Khaif Essere d'accordo Yu waafiku ala Essere d'accordo Yu waafiku ala Permettere Assamah Permettere Assamah Già Sabiqan Già Sabiqan Prendere in prestito Iqtiraab Prendere in prestito Iqtiraab Tutti dioe alla haiddin suwa tutti edù e alla haiddin suwa tutti edù e alle haiddin suwa tutti edù e alle haiddin suwa hanke eydan hanke eydan henke eydon Hanke Aydan Ambulanza Seyyaruhu sa'af Ambulanza Seyyaruhu sa'af Ambulanza Seyyaruhu sa'af Ambulanza Seyyaruhu sa'af Tra Minbain Tra Minbain Tra Minbain Tra Minbain Hanjelo Malak Hanjelo Malak Hanjelo Malak Hanjelo Malak Arrabbiato Ghodib Arrabbiato Ghodib Arrabbiato Ghodib Arrabbiato Ghodib Qualunque Eyyy Qualunque Eyyy Qualunque Eyyy Qualunque Eyyy Discutere Te jaden Discutere Te jaden Discutere Te jaden Discutere in giro in giro assistere tutti e due tutti e due anche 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 ambulanza ambulanza tra tra minbain tra minbain angelo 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 arrabbiato arrabbiato qualunque qualunque ay discutere tagadal discutere tagadal in giro howl in giro howl assistere habor assistere habor sveglio mistaiq sveglio mistaiq sveglio mistaiq sveglio mistaiq maale seyyeeh maale seyyeeh maale seyyeeh maale seyyeeh per la canestro curato seyyeeh bagno hamam bagno hamam bagno hamam bagno hamam spiagge tijabach shatoeyo bahre spiagge shatoeyo bahre spiagge shatoeyo bahre spiagge shatoeyo bahre per qué liana per qué liana per qué liana Perché? Lì enna. Diventare. Yusbeh. Diventare. Yusbeh. Diventare. Yusbeh. Diventare. Yusbeh. Dietro a. Khollef. Dietro a. Khollef. Dietro a. Khollef. Dietro a. Khollef. Credere. Yusoddik. Credere. Yusoddik. Credere. Yusoddik. Credere. Yusoddik. Appartenere. Tentami. Appartenere. Tentami. Appartenere. Tentami. Appartenere. Tentami. Sveglio. Mistaiqv. Sveglio. Mistaiqv. Mal. Mal. Seji'e. Mal. Seji'e. Pellacanestro. Kuratu selleh. Pellacanestro. Kuratu selleh. Banyo. Banyo. Hamam. Banyo. Hamam. Spiadjah. Shato'u bahr. Spiadjah. Shato'u bahr. perché li enna perché li enna diventare yusbeh diventare yusbeh dietro a khollef dietro a khollef kredere yusoddik kredere yusoddik appartenere tentami appartenere tentami accanto bijanib accanto bijanib accanto bijanib melio avdol melio avdol melio avdol melio avdol fra me bain mordere a boh mordere a boh mordere a boh mordere a boh contro luid amaro merora tumurr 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 bloccare mena bloccare mena bloccare mena bloccare mena sangue dem sangue dem sangue dem sangue dem soffio aasifah soffio aasifah soffio aasifah soffio aasifah smussato had smussato had smussato had smussato had accanto bijanib accanto bijanib meglio afbol meglio afbol fra mabain fra mabain mordere addah mordere addah contra ضد contro ضد amaro marora tumurr amaro marora tumurr bloccare mena bloccare mena sangue dam sangue dam soffio ausif soffio ausif smussato had smussato had un altro achor un altro achor un altro achor un altro achor publico gemhor publico publico أ ño yo so bellel ño yo so bellel ño yo so bellel ño yo so bellel Nessuno. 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 Nulla. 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 Comunque. Alla Eyyy Hal. Comunque. Alla Eyyy Hal. Comunque. Alla Eyyy Hal. Comunque. Alla Eyyy Hal. Scusarsi. I'عتذir. Scusarsi. I'عتذir. Scusarsi. I'عتذir. Scusarsi. I'عتذir. apprezzare yastafsir apprezzare yastafsir apprezzare yastafsir apprezzare yastafsir orombere istirahatan orombere istirahatan orombere Luminosa Un altro Un altro Un altro Publico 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 Noioso Malal Nessuno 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 Nulla Asha Nulla Asha Comunque Alla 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 Scusarsi Scusarsi Luminosa Mushriq Luminosa Mushriq Portare Ahbor Portare Ahbor Portare Ahbor Portare Ahbor Insetto Bac Insetto Bac Insetto Bac Insetto Bac calma vudu calma vudu calma vudu calma vudu capitale rāsul mān capitale rāsul mān capitale rāsul mān capitale Rāsul māl. Capitano. Qāidul muntakhob. Capitano. Qāidul muntakhob. Capitano. Qāidul muntakhob. Cura. Riaia. Cura. Riaia. Cura. Riaia. Cura. Riaia. Cartone animato. Rūsūmun mūtaharrika. Cartone animato. Rūsūmun mūtaharrika. Cartone animato. Rūsūmun mūtaharrika. Cartone animato. Rūsūmun mūtaharrika. Contanti. Rūsūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūūū Cala'a castello Cala'a castello Cala'a causa Sebab causa Sebab causa Sebab Sebab Causa. Sebab. Portare. Ahbor. Portare. Ahbor. Insetto. Baq. Insetto. Baq. Calma. Voodoo. Calma. Voodoo. Capitale. Ra' Sulman. Capitale. Ra' Sulman. Capitano. Ka'idul Muntakhob. Capitano. Ka'idul Muntakhob. Cura. Riaia. Cura. Riaia. Cartone animato. Rousoumul Muntaharrika. Cartone animato. Rousoumul Muntaharrika. Contanti. Contanti. El Suyuletun' Nukdiya. Contanti. El Suyuletun' Nukdiya. Castello. Cala Castello Cala Causa Sebab Causa Sebab Celebrare Ihtafel Celebrare Ihtafel Celebrare Ihtafel Celebrare Ihtafel Secolo Mi'atu'am Secolo Mi'atu'am Secolo Mi'atu'am Secolo Mi'atu'am Certo Elmu'akkad Certo Elmu'akkad Certo Elmu'akkad Certo Elmu'akkad A buon mercato Rochis A buon mercato Rochis A buon mercato Rochis A buon mercato Rochis Senere A khter Senere A khter Senere A khter Senere A khter Cerchio Bi'i roh Cerchio Bi'i roh Cerchio Bi'i roh Cerchio Bi'i roh Classe soffundirà si, classe, soffundirà si, classe, soffundirà si. Class Soffun dirassi Intelligente Vecchi Intelligente Vecchi Intelligente Vecchi Intelligente Vecchi Scalata Tisalluq Scalata Tisalluq Scalata Tisalluq Scalata Tisalluq Costa Saahin Costa Saahin Costa Saahin Costa Saahin Celebrare Ihtafal Celebrare Ihtafal Secolo Miatu'am Secolo Miatu'am Certo Certo Elmuakkad Certo Elmuakkad A buon mercato Rochis A buon mercato Rochis Chegniere Chegniere Akhter Chegniere Akhter Cerchio Beira Cerchio Beira Classe Soffun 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 Dirasi Intelligente Vekii Intelligente Vekii Scalata Tisalluq Tisalluq Escalata Tisalluq Costa Saahin Costa Saahin Coca-Cola Al-Cola Coca-Cola Al-Cola Coca-Cola Al-Cola Coca-Cola El-Cola Raccogliere Tashmia Raccogliere Tashmia Raccogliere Tashmia Raccogliere Tashmia Università Collia Università Collia Università Collia. Università. Collia. Pettine. Meshat. Pettine. Meshat. Pettine. Meshat. Meshat. Confortevole. Morì. Confortevole. Morì. Confortevole. Morì. Confortevole. Morì. Comico. Rosumun mutaharrika. Comico. Rosumun mutaharrika. Comico. Rosumun mutaharrika. Azienda. Scerica. Azienda. Scerica. Azienda. Scerica. Lamentarsi. Tadammur. Lamentarsi. Tadammur. Lamentarsi. Tadammur. confuso tollit confuso tollit confuso tollit confuso tollit costruire binar costruire binar costruire binar costruire binar coca cola el cola coca cola el cola raccogliere tasmia raccogliere tasmia università collia università collia pettine mesciap pettine mesciap confortevole murih confortevole murih comico rosumun mutaharrika comico rosumun mutaharrika azienda serica azienda serica lamentarsi tedammur lamentarsi tedammur Confuso Tuchlit Confuso Tuchlit Costruire Binà Costruire Binà Congratulazione Taniè Congratulazione Taniè Congratulazione Taniè Congratulazione Taniè Contenere Yachtawi Contenere Yachtawi Contenere Yachtawi Contenere Yachtawi Scacchi Shatranj Scacchi Shatranj Scacchi Shatranj Scacchi Shatranj Cinese Sina Cinese Sina Cinese Sina Cioccolato Cioccolata Cioccolato Cioccolata Cioccolato Cioccolata Continua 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 istemer copia copia no se copia no se copia no se copia bolla attento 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 natale عيد الميلاد natale عيد الميلاد natale عيد الميلاد natale عيد الميلاد Congratulazione Tani'è Congratulazione Tani'è Contenere Yachtawi Contenere Yachtawi Scacchi Shatranj Scacchi Shatranj Cinese Sina Cinese Sina Cioccolato Cioccolata Cioccolato Cioccolata Continua Istemer Continua Istemer Copia Nusak Copia Nusak Bolla Fuqqa'a Bolla Fuqqa'a Attento Hazzar Attento Hazzar Natale A'idu'l-Milad Natale A'idu'l-Milad Grotta K'hf Grotta K'hf Grotta K'hf Grotta K'hf Circo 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 Chiaramente Biuduh Chiaramente Biuduh Chiaramente Biuduh Chiaramente Biuduh Gwarbaroba Chisaina Gwarbaroba Chisaina Gwarbaroba Chisaina Gwarbaroba Chisaina Corretta Soich corretta soia corretta soia corretta soia tosse so al tosse so al tosse so al tosse so al contare contare copia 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 coraggio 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 circo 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 coraggio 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 cerco coraggio coraggio Coppia, Zaujan, Coppia, Zaujan, Coraggio, Suja'a, Coraggio, Suja'a, Trane, Ilè, Trane, Ilè, Scambio, Tebedul, Scambio, Tebedul, Scambio, Tebedul, Creare, Chalq, Creare, Chalq, Creare, Chalq, Creare, Chalq, Pericoloso, Chotir, Pericoloso, Chotir, Pericoloso, Chotir, Pericoloso, Chotir, Buya, Dakin, Buya, Dakin, Buya, Marto, Mato, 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 M el aziz caro el aziz delizioso la vid delizioso la vid delizioso la vid delizioso la vid dizionario comus dizionario comus dizionario comus diverso muxtelif diverso muxtelif diverso muxtelif diverso muxtelif difficile saab difficile saab difficile saab scambio tabadul scambio tabadul creare khalq creare khalq pericoloso khotir pericoloso khotir buyo daakin buyo daakin buyo daakin muerto mit muerto mit karo al aziz caro al aziz delizioso la vid delizioso la vid delizioso la vid diligenè maestroud Diligente Maggiud Divider Yuxim Divider Yuxim Divider Yuxim Divider Yuxim Doppio Muzdawij Doppio Muzdawij Doppio Muzdawij Doppio Muzdawij Disegnare Rosim Disegnare Rosim Disegnare Rosim Disegnare Rosim Durante Etnè Durante Etnè Durante Etnè Durante Etnè Presto Mubekiron Presto Mubekiron Presto Mubekiron Presto Mubekiron O Ima O Ima O Ima O Ima Altro Echor Altro Echor Altro Echor Altro Echor Imbarazzato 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 Uchrajt Ingegnare Muhendis Ingegnare Muhendis Ingegnare Muhendis Ingegnare Muhendis Diligente Magdurd Diligente Magdurd Dividere Iqsim Dividere Iqsim Doppio Muzdawij Doppio Muzdawij Disegnare Rossem Disegnare Rossem Durante Ethnä Durante Ethnä Presto Mubekiron Presto Mubekiron O Ima O Ima Altro Achar Altro Achar Imbarazzato Uchrajt Imbarazzato Uchrajt Ingegnare Muhendis Ingegnare Muhendis Abastanza Kafia Abastanza Kafia Abastanza Kafia Abastanza Kafia Accedere Accedere Adchul Accedere Adchul Accedere Adchul Entrata Madchal Entrata Madchal Entrata Madchal Entrata Madchal Fuga Harab Fuga Harab Fuga Harab Fuga Harab Mai Abedan Mai Abedan Mai Abedan Mai Abedan Eccitare Ezzer Eccitare Ezzer Eccitare Ezzer Eccitare Ezzer Aspettarsi Tawakko Aspettarsi Tawakko Aspettarsi Tawakko Aspettarsi Tawakko Poteva Poteva Istato Poteva Poteva Istato Poteva Istato Krepa El kyroek Krepa El kyroek Krepa El kyroek Krepa al-kirag strisciare zahf strisciare zahf strisciare zahf strisciare zahf abbastanza kafia abbastanza kafia accedere adchul accedere adchul entrata madchal entrata madchal fuga harab fuga harab mai abedan mai abedan eccitare efer eccitare efer aspettarsi tawak aspettarsi aspettarsi tawak poteva istatò poteva istatò crepa crepa al-kirag crepa al-kirag strisciare zahf strisciare zahf attraversamento pedonale memer attraversamento pedonale memer attraversamento pedonale memer attraversamento pedonale memer corona tege corona tege Corona Tèž Corona Tèž Quotidiano Eliawmi Quotidiano Eliawmi Quotidiano Eliawmi Quotidiano Eliawmi Data Tariq Data Tariq Data Tariq Data Tariq Progetista Musommim Progetista Musommim Progetista Musommim Progetista Musommim Ottavo Femen Ottavo Femen Ottavo Femen Ottavo Femen Differenza Firaq Differenza Firaq Differenza Firaq Differenza Firaq Dinesa Dinosauer Dinosaur Dinasur Dinosaur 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 Vertiginoso Desiderio rogba desiderio rogba desiderio rogba desiderio rogba attraversamento pedonale maimer attraversamento pedonale maimer corona tege corona tege quotidiano el yaumil quotidiano el yaumil data tarikh data tarikh progettista mushammim progettista mushammim ottavo thamen ottavo thamen differenza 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 firak Dinosauro. Dinasur. Dinosauro. Dinasur. Vertiginoso. Musabun biduair. Vertiginoso. Musabun biduair. Desiderio. Rugba. Desiderio. Raghba. Polbere. Gubair. Polbere. Gubair. Polbere. Gubair. Polbere. Gubair. Oni. Kul. Oni. Kul. Oni. Kul. Oni. Kul. Undicesimo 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 Spiegare Spiegare Esprimere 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 Fallimento Belfaschel Fallimento Belfaschel Fallimento Belfaschel Belfaschel Famoso مشهور famoso مشهور famoso مشهور famoso مشهور colpa خط colpa خط colpa خط colpa خط favore muhabaten favore muhabaten favore muhabaten favore muhabaten bahura خوف bahura خوف bahura kh size bahura Khauf Polvere Gubèr Polvere Gubèr Ogni Kull Ogni Kull Undicesimo Al-Hadihu Ashar Undicesimo Al-Hadihu Ashar Spiegare Sharh Spiegare Sharh Esprimere At-Tabir Esprimere At-Tabir Fallimento Bil-Fashal Fallimento Bil-Fashal Famoso Meshhoor Famoso Meshhoor Colpa Colpa Khot'o Colpa Khot'o Favore Muhabatan Favore Muhabatan Bil-Fashal Mi-Fashika Mensah Bi-Fashika Tamba Kampo haql. campo. haql. campo. haql. campo. haql. riempire. mil. riempire. mil. riempire. mil. trava. pedr période. trava. pedr Presti. trava. pedrенно. trava. pedrowo-ario-ario-ario-ario. ca動. detto. azbourd yal. dieto. azbourd yal. dieto. azbo azied. dieto. azbo muda ditu. azbo ridiyal. dieto. Ussbui lied primo aowl primo aowl primo aowl primo fissare hal fissare hal fissare hal fissare hal paghimento aruduya paghimento aruduya paghimento aruduya paghimento aruduya seguire itba' seguire itba' seguire itba' seguire itba' straniero ajnabiy straniero ajnabiy straniero ajnabiy straniero ajnabiy febbre febbre huma febbre huma campo haqql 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 riempeere mel riempeere mel trova tagge'd tagge'd deto occur adido plebbre pedo ًo par idben primu aul primo Fissare Pagmimento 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 Seguire Itba' Seguire Itba' Straniero Ijnabiy Straniero Ijnabiy Dimenticare Nansä Dimenticare Nansä Dimenticare Nansä Dimenticare Nansä Perdonare Gofer Perdonare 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 il quarto il quarto il quarto il quarto guadagno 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 generale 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 ottenere eحصل على ottenere eحصل على ottenere eحصل على ottenere eحصل على Regalo Hediaton Maggainia Regalo Hediaton Maggainia Regalo Hediaton Maggainia Regalo Hediaton Maggainia Bari Joto Bari Joto dare يعطى dare يعطى globo cariha radoieh globo cariha radoieh globo globo cariha radoieh colla somig colla sumir colla sumir colla sumir dimenticare nansa dimenticare nansa perdonare rofer perdonare rofer il quarto robea il quarto robea guadagno guadagno casb guadagno casb generale general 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 guadagno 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 colla sumir colla sumir obiettivo hedef obiettivo hedef obiettivo hedef obiettivo hedef bene hasan bene hasan bene hasan bene hasan grado derroja grado derroja grado derroja grado derroja diplomato t'chroj diplomato t'chroj diplomato t'chroj diplomato t'chroj erba nujil nujil erba nujil erba nujil erba nujil drroja drroja biqalatan drroja biqalatan drroja biqalatan drrogeria biqalatan crescere guida palestra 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 preferito. Muffa bomb. Francese. El Thoronsiglia. Francese. El Thoronsiglia. Francese. El Thoronsiglia. Francese. El Thoronsiglia. Amichevole. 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 Frustrare. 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 ACHBOT FRUSTRARE ACHBOT ULTERIORE BILIDAFFA TILA VALIC ULTERIORE BILIDAFFA TILA VALIC ULTERIORE BILIDAFFA TILA VALIC ULTERIORE BILIDAFFA TILA VALIC BOX AUTO CAROES BOX AUTO CAROES BOX AUTO CAROES BOX AUTO CAROES MARTELLO CHECUS MARTELLO CHECUS MARTELLO CHECUS MARTELLO c'è kush fazzoletto mandy il fazzoletto mandy il fazzoletto mandy il fazzoletto mandy il meta niss meta niss maniglia miqbob maniglia miqbob preferito mufabob preferito mufabob francese althoronsigya francese althoronsigya amichevole wadud amichevole wadud frustrare achbott frustrare achbott ulteriore bilidafati ila velik ulteriore bilidafati ila velik xxxx xxxx box auto xxxx odiare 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 sentire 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 paradiso pesante pesante nascondere escursioni a piedi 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 passatempo vacanza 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 fama odiare ocorale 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 sentire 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 semak paradiso الجenne paradiso الجenne pesante faqil pesante faqil nascondere ichfà nascondere ichfà excursioni a piedi eltanizza excursioni a piedi eltanizza storia attariq storia attariq passatempo hiwaya passatempo hiwaya vacanza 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 yawmulijza onesto faq onesto faq ospedale ospedale mustashfà ospedale mustashfà ospedale mustashfà afamato afamato jau'an afamato jau'an afamato jau'an afamato frittà frittà ajal frittà ajal frittà ajal frittà ajal iða importante muhim muhim importante muhim importante muhim intradur taqdim intradur taqdim intradur taqdim intradur taqdim izola jazira izola jazirler izola jaziratan izola ância marmillanta marruba marmillata marruba marl late marruba marmellata marba vaso in a vaso in a vaso in a vaso in a lavoro wazifa lavoro wazifa lavoro wazifa lavoro wazifa ospedale mustachefa ospedale mustachefa asfamato jau'an asfamato jau'an asfamato jau'an fritta arjel fritta arjel si idha si idha importante muhim importante muhim introdur taqdiim introdur taqdiim izola jaziratan izola jaziratan marmellata marba marmellata marba vaso in a vaso in a lavoro wazifa lavoro wazifa aderire in bom aderire in bom aderire in bom jump jungla blueprint jungla edhal jungla dg Dai jungla pai na jにじ rid apena mije rid Appena Mujerrid Appena Mujerrid Conservare Ihtafav Conservare Ihtafav Conservare Ihtafav Conservare Ihtafav Ragazzo Tifl Ragazzo Tifl Ragazzo Tifl Ragazzo Tifl Cucina Metbach Cucina Metbach Cucina Metbach Cucina Metbach Gattino Cucina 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 conoscere a'arif laggo b'hayro laggo b'hayro laggo b'hayro laggo b'hayro linguaggio l'u'o linguaggio l'u'o linguaggio l'u'o linguaggio l'u'o aderire in bom aderire in bom giungla ed al giungla ed al appena mugerrid appena mugerrid conservare ihtafav conservare ihtafav ragazzo tifl ragazzo tifl cucina matbakh cucina matbakh gattino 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 conoscere a'arif conoscere a'arif lago lago b'hayro lago b'hayro linguaggio luga linguaggio luga Lavanderia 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 Pigro Casul pigro, casul, pigro, casul, pigro, casul, prestare, iqrad, prestare, iqrad, prestare, iqrad, limite, chad, limite, chad, limite, chad, limite, chad, linea, chot, linea, chot, linea, chot, linea, chot, ascolta istamea ascolta istamea ascolta istamea ascolta istamea serratura qufl serratura qufl serratura qufl serratura mal di testa mal di testa mal di testa elicottero elicottero abbraccio abbraccio lavanderia lavanderia pigro kasul pigro kasul prestare iqrad prestare iqrad limite hadd limite hadd linea khot ascolta istamea istamea ascolta istamea serratura qufl serratura qufl mal di testa mal di testa mal di testa sodea il ros elicottero elicotter elicottero elicotter abbraccio abbraccio ignorare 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 dentro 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 interessante mutiron lilla interessante mutiron lilla interessante mutiron lilla interessante mutiron giapponese lilla giapponese lilla giapponese lilla giapponese lilla posare best posare best posare best posare best vita hayatan vita hayatan vita hayatan vita solitario wahni solitario wahni solitario wahni solitario wahni wahni lotto quittعة ardo lotto quittعة ardo lotto quittعة ardo lotto quittعة ardo furtunato sa'id lilla fortunato sa'id lilla fortunato sa'id lilla fortunato sa'id lilla macchina ala macchina ala macchina ala macchina ala ignorare tajahul tajahul ignorare tajahul dentro fi dakhil dentro fi dakhil interessante muthiron lilla interessante muthiron lilla giapponese aljabaniya giapponese aljabaniya posare best posare best vita haiyatan vita haiyatan solitario wahyid solitario wahyid lotto quittعة ardo lotto quittعة ardo fortunato fortunato sa'id ilhav fortunato sa'id ilhav macchina ala macchina ala pazzo majnun pazzo majnun pazzo majnun pazzo majnun maniera uslub maniera uslub maniera uslub maniera uslub marzo meris marzo meris marzo meris marzo meris mercato suq mercato suq mercato suq esposare tuzawwi j esposare toezawwj spozare toezawwj esposare s posare tuzawwj potrebb potrebbe, could, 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 Significare. Ta'ani. Medicina. Dawe. Medicina. Dawe. Medicina. Dawe. Citare. Usir. Citare. Usir. Citare. Usir. Citare. Usir. Metallu. Fulliz. Metallu. Fulliz. Metallu. Fulliz. Metallu. Fulliz. Patsa. Mežnūn. Patsa. Mežnūn. Maniera. Uslūb. Maniera. Uslūb. Marzo. Meris. Marzo. Meris. Merkato. Sūk. Merkato. Sūk. Spozare. Tuzawij. Spozare. Tuzawij. Potrabi. Qodd. Potrebbe. Qodd. Significare. Ta'ni. Significare. Ta'ni. Medicina. Dawe. Medicina. Dawe. Citare. Citare. Uscier. Citare. Uscier. Metallo. Fulliz. Metallo. Fulliz. Metzo. Wasop. Metzo. Wasop. Metzo. Wasop. Metzo. Wasop. Mente. Mozambica. Aql. Mente. Mente. Aql. Mente. Aql. Perdere. Yugib. Perdere. Yugib. Perdere. Yugib. Perdere. Yugib. Momento. L'ehvo, momento, l'ehvo, momento, l'ehvo. I soldi, mail, i soldi, mail, i soldi, mail, i soldi, mail. movimento Ictiraah photons movimento Ictiraah movimento Ictiraah movimento Ictiraah mosse Ncaedl mosse Nacl mosse Nacl nasa film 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 mus MUSEO METHAS DOVERE IAGIB DOVERE MEZZO MEZZO MENTE PERDERE PERDERE MOMENTO I SOLDI MOVIMENTO ICTIRAاح MOVIMENTO MOVIMENTO ICTIRAاح MOVIMENTO NUQL MOVIMENTO NUQL DOVERE DOVERE IAGIB DOVERE NUMB NUQL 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 Bisogno. Bihajatin ila. Vicino di casa. El giran. Vicino di casa. El giran. Vicino di casa. Vicino di casa. El giran. Nervoso. Mutawettir. Nervoso. Mutawettir. Nervoso. Mutawettir. Nervoso. Mutawettir. Giornale. Giarrida. Giornale. Giarrida. Giornale. Giarrida. Giornale. Giarrida. Simpatico. Latif. Simpatico. Latif. Simpatico. Latif. Simpatico. Latif. A voce alta. A voce alta. A voce alta. A voce alta. Avviso. Tanuih. Avviso. Tanuih. Avviso. Tanuih. Avviso. Tanuih. oceano mohiet oceano mohiet oceano mohiet oceano mohiet olio neft olio neft olio neft olio Neft Chiodo Mesmaron Chiodo Mesmaron Bisogno Bihajatin ila Bisogno Bihajatin ila Vicino di casa El giran Vicino di casa El giran Nervoso Mutawetter Nervoso Mutawetter Giornale Giarrida Giornale Giarrida Simpatico Latif Simpatico Latif A voce alta Bi sottin ali A voce alta Bi sottin ali Avviso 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 Tanuih Oceano Mojit Oceano Mojit Olio Neft Olio Neft Una volta Veti merro Una volta Veti merro Una volta Veti merro Una volta Veti merro Magnete Magnao tuis Magnete Magnao tuis Magnete Magnao tuis Magnete Magnao tuis Incontro Mubarotan Incontro Mubarotan Incontro Mubarotan Incontro Mubarotan Misurare Cies Misurare Cies Misurare Cies Misurare Cies Miracolo Wajiza Miracolo Miva Wajiza Miracolo Wajiza Miracolo Wajiz Moderno Hadith Moderno Hadith Moderno Hadith Moderno Hadith Maggior parte Adum Maggior parte Adum Maggior parte Adum Maggior parte Adum Pulito Anik Pulito Anik Pulito Anik Pulito Anik Rumoroso Wasahiba Rumoroso Wasahiba Rumoroso Wasahiba Rumoroso Wasahiba Miente Niente Lashay Niente Lashay Niente Lashay Niente Lashay Una volta Una volta Vati Merro Una volta Vati Merro Magnate Magna Tuis Magnate Magna Tuis Incontro Mubaratan Incontro Mubaratan Misurare Quies Misurare Quies Miracolo Wajiz Miracolo Wajiz Moderno Hadith Moderno Hadith Maggior Maggior Parte Adum Maggior Parte Adum Pulito Anik Pulito Anik Rumoroso Wasahiba Rumoroso Wasahiba Niente La shay Niente La shay Polpo Ihtabulat Polpo Ihtabulat Polpo Ihtabulat Polpo Ihtabulat Spesso Ghaliban Spesso Roli ben Spesso Roli ben Spesso Roli ben Solo Fakop Solo Fakop Solo Fakop Solo Fakop Ordine Poleb Ordine Poleb Ordine Poleb Ordine Poleb Pakko Pakko Huzma Packo Huzma Packo Huzma Packo Huzma Paio Zawuj Zawuj Paio Zawuj Paio Paio Zawuj Palazzo Quasr Palazzo Palazzo Quasr Palazzo Quasr Palazzo Quasr perdona a stomiacha ucıkan ter douna a stomiachaka ucıkan perdona a stomiachaka ucıkan perdona a stomiachaka ucıkan polpo ekhtabuot Polpo Spesso Solo Ordine Proprio Proprio Pacco Dolore Alem Dolore Alem Paio Zawj Paio Zawj Palazzo Qasr Palazzo Qasr Perdona Ustumihka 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 al-basherii . passaggio . albacherii pace salam pace selam pace selam pace salam perficionare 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 immagine sura immagine sura immagine sura immagine sura pezzo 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 pilota foyer pilota foyer pilota foyer pilota foyer toyer piatto tabaq piatto tobaq tobaq piatto tobaq piatto tobaq poesia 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 poesie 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 quassidatan popolare jama' popolare jama' popolare jama' jama' popolare jama' genitori al-abaa' genitori al-abaa' passaggio al-basheri passaggio al-basheri pace salam pace salam perfezionare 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 immagine sura pezzo pezzo pilota toier pilota toier piatto piatto طبق poesia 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 popular gemar popular gemar patata alba tos patata alba tos patata alba tos patata alba tos pratica mumarose pratica mumarose pratica mumarose pratica mumarose preferire tefadol preferire tefadol preferire tefadol preferire tefadol premio ge'iza premio ge'iza premio ge'iza premio ge'iza tirare saab tirare saab shed tirare saab shed tirare saab sahab allievo tt-lmidh allievo tt-lmidh allievo tt-lmidh Allievo. Et il mid. Spingere. Id fa. Spingere. Id fa. Spingere. Id fa. Trimestre. Rubò. Trimestre. Rubò. Trimestre. Rubò. Trimestre. Rubò. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Gara. Sibak. Gara. Sibak. Gara. Sibak. Sibak. Gara. Sibak. Patata. Elbatatos. Patata. Elbatatos. Pratica. Mumarosa. Mumarosa. Pratica. Mumarosa. Preferire. Tefabdol. Preferire. Tefabdol. Premio. Ja'iza. Premio. Ja'iza. Tirare. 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 Sahb. Shedd. Allievo. Attilmiz. Allievo. Attilmiz. Spingere. Idfah. Idfah. Spingere. Idfah. Trimestre. Rubo. Trimestre. Rubo. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Gara. Sibak. Gara. Sibak. Aumentare. Rabba. Aumentare. Rabba. Aumentare. Rabba. Aumentare. Rabba. Leggere. Iqro. Iqro. Leggere. Iqro. Leggere. Iqro. Vero. Haqiqotan. Vero. Haqiqotan. Vero. Haqiqotan. Vero. Haqiqotan. Disco. Disco refutta refutta RUFFID RIFIUTO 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 RIPARAZIONE YASLUH RIPARAZIONE YASLUH RIPARAZIONE YASLUH RIPARAZIONE YASLUH RISPETTO ihtiram rispetto ihtiram rispetto ihtiram rispetto ihtiram di fronte mucabil di fronte mucabil di fronte mucabil Dì fronte. Muqabil. Al di fuori. Fil khariž. Al di fuori. Fil khariž. Al di fuori. Fil khariž. Passato. El maudi. Passato. El maudi. Passato. El maudi. Passato. El maudi. Aumentare. Robba. Aumentare. Robba. Leggere. Ikro. Leggere. Ikro. Vero? Vero. Hakikatan. Vero. Hakikatan. Disco. Seggel. Disco. Seggel. Rifiuto. Rifiuto. Rufid. Rifiuto. Rufid. Riparazione. Riparazione. Yasluh. Rispetto. Ihtiram. Rispetto. Ihtiram. di fronte di fronte al di fuori al di fuori passato al maudi passato al maudi arachide al fuori sudani arachide al fuori sudani arachide al fuori sudani al fuori sudani sbucciare cushier sbucciare cushier sbucciare cushier sbucciare cushier perisona zach perisona choke perisona woh perisona persona chance per favore roger per favore roger per favore roger per favore roger stagno stagno Ufficio postale ufficio postale privato nusher velocemente ristabilire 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 ritorno ristabilire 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 ARAKIDE ALFULU AL-SUUDANI ARAKIDE ALFULU AL-SUUDANI ZBUCHARE QUSHIR ZBUCHARE QUSHIR PERSONA SHAHS PERSONA SHAHS PER FAVORE ROGÈ PER FAVORE ROGÈ STAGNO BERO CHE TU MÈ STAGNO BERO CHE TU MÈ UFFICIO POSTALE MEKTE BULBERID UFFICIO POSTALE MEKTEBULBERID PRIVATO NUSHIR PRIVATO NUSHIR VELOCEMENTE BISURA' VELOCEMENTE BISURA' RISTABILIRE STAĐADATEN RISTABILIRE STAĐADATEN RITORNO RITORNO IRGÈA' RITORNO IRGÈA' RICCO GONIJ RICCO GONIJ GONIJ RICCO RICCO GONIJ RATCHE SOHRU RATCHE SOHRU RATCHE SOHRU RATCHE SOHRU RATOLO TADACHRUG RATOLO TADACHRUG RATOLO TADACHRUG RATOLO TADACHRUG RAUZA rosa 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 maleducato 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 cursa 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 vela rosa vela rosa vela risa vela risa salato maleh salato maleh salato maleh salato maleh sabbia roml sabbia roml sabbia roml sabbia roml salvare hifu salvare hifu salvare hifu salvare hifu hifu ricco ghani ghani rica ghani racha sacro sakro roccia roccia rotolo Tadahroj Rotolo Tadahroj Rosa Irtafah Rosa Irtafah Maleducato Quillatuladib Maleducato Quillatuladib Corsa Sura'o Corsa Sura'o Vela Risha Vela Risha Salato Maleh Salato Maleh Sabbia Roml Sabbia Rami Salvare Hifu Salvare Hifu Programme Jadwal Programme Jadwal Programme Jadwal Programme Jadwal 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 خدش secondo ثانيا secondo ثانيا secondo ثانيا secondo ثانيا sembrare بد sembrare بد sembrare بد sembrare بد condanna frase jomlatoni wahka ma'ala condanna frase jomlatoni wahka ma'ala condanna frase jomlatoni wahka ma'ala condanna frase Jum'la toni wa haka ma'ala Sirebir Tachdim Sirebir Tachdim Sirebir Tachdim Sirebir Tachdim Pariki El'adidu min Pariki El'adidu min Pariki El'adidu min Pariki El'adidu min Davi Sauf Davi Sauf Davi Sauf Davi Sauf Forma Shakel Forma Shakel Forma Shakel Forma Shakel Graffiare Graffiare Khuddish Secondo Secondo Faniyan Secondo Faniyan Sembrare Bada Sembrare Bada Condanna Condanna Frase Jumlatun wa haka ma'ala Condanna Frase Jumlatun wa haka ma'ala Servire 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 Tachdim Servire Tachdim Pariki El'adidu min Pariki El'adidu min Davi Sauf Davi Forma Sauf Sakel Forma Sakel Condividere share rock condividere share rock condividere share rock condividere share rock mensola rufuif mensola rufuif mensola rufuif splendere yelma splendere yelma splendere yelma splendere Yelma Sparare a tolac al-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n-n Chassiere Kurt Chassiere Gri vì Mussi性 yassرخ Zaiha Gri vì Mussi性 yassruch Zaiha Mussi性 yassruch Zaiha Gried Mussi性 yassruch Zaiha mostrare tabayyan mostrar tabayyan mostrare tabayyan mostrare tabayyan timido Josh timido Ch�u timido hoanya timido cartello silenzioso condividere condividere mensola rufuif mensola rufuif splendere yelma splendere yelma sparare atlaka al-nar sparare atlaka al-nar corto khasira corto khasira grido yussiich yassruch sayha grido yussiich yassruch sayha mostrare tabayyan mostrare tabayyan timido khajool timido khajool cartello isheroten cartello isheroten silenzioso silenzioso somit silenzioso silenzioso somit da mud da mud da mud da mud da mud silenzioso Sì, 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 S tajles sesto assadis sesto assadis sesto assadis sesto assadis talia bhajim talia bhajim talia bhajim taglia behagm salta ta khopo salta ta khopo salta ta khopo salta ta khopo dormire yanam dormire yanam dormire yanam dormire yanam intelligente the key intelligente the key intelligente the key intelligente the key liscio naam liscio naam liscio naam liscio naam esternuto apos esternuto apos esternuto apos esternuto apos da da muz da muz da muz sedersi sedersi tajlis sedersi tajlis sesto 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 sades talya bihajim talya bihajim salta tajlis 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 lìsio naam lìsio naam starnuto attos starnuto attos così وبittàli così وبittàli così وبittàli così وبittàli suolo turba suolo turba suolo turba suolo turba ruvido al home ruvido al home ruvido al home ruvido al home sacco kiis sacco kiis sacco kiis sacco kiis saldi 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 sebea settimo sebea qualcosa sei an ma qualcosa sei an ma qualcosa sei an ma qualcosa sei an ma da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte ma che non ma aspro ha aspro ha aspro ha aspro ha spazio il ferro spazio il ferro spazio il ferro spazio il ferro il ferro وبittali così وبittali suolo torba suolo torba ruvido al home ruvido al home sacco kis sacco kis saldi tachfidu sa'ar saldi tachfidu sa'ar settimo sebea settimo sebea qualcosa qualcosa sei an ma qualcosa sei an ma da qualche parte ma che non ma da qualche parte ma che non ma aspro hamd aspro hamd spazio el ferro spazio el ferro lupo e vip lupo e vip lupo e vip lupo e vip discorso githob discorso githob discorso githob discorso githob trascorri trascorri infoc trascorri infoc trascorri infoc trascorri infoc ranyo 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 diffusione inticere inticere diffusione inticere diffusione inticere diffusione inticere scogliattolo sanjeb scogliattolo sanjeb scogliattolo sanjeb scogliattolo sanjeb stare in piedi i ufham stare in piedi yufham stare in piedi yufham stazione ma ha fatto stazione ma ha fatto stazione ma ha fatto stazione ma ha fatto passo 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 ancora ma io zel ancora ma io zel ancora ma io zel ancora min Zen backyard Lupo. Evvib. Lupo. Evvib. Discorso. Khitob. Discorso. Khitob. Trascorrere. Enfaq. Trascorrere. Enfaq. Ragno. Ancabuat. Ragno. Ancabuat. Diffusione. Intiscer. Diffusione. Intiscer. Scogliattolo. Sanjeb. Scogliattolo. Sanjeb. Stare in piedi. Yufham. Stare in piedi. Yufham. Stazione. Mahatoh. Stazione. Mahatoh. Passo. Khotwa. Passo. Khotwa. Ancora. Meyuzel. Ancora. Meyuzel. Strano. Khuraib. Strano. Khuraib. Strano. Khuraib. Strano. Khuraib. Shopero. Hidroob. Shopero. Hidroob. Shopero. Hidroob. Hidroob. Stupido. Khubi. Stupido. Khubi. Khubi. Stupido. Khubi. Come. Heve. Come. Heve. Come. Heve. Come. Bones. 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 Shoperoob. Fornitura. yetabarra fornitura yetabarra fornitura yetabarra fornitura yetabarra dolce hulu dolce Chulù. Dolce. Chulù. Dolce. Chulù. Tavolo. Attawila. Tavolo. Attawila. Tavolo. Attawila. Tavolo. Attawila. Prendere. Ya'khoz. Prendere. Ya'khoz. Prendere. Ya'khoz. Prendere. Ya'khoz. Gusto. El-muzaq. Gusto. El-muzaq. Gusto. El-muzaq. Gusto. El-muzaq. Strano. Guraib. Guraib. Strano. Guraib. Sciopero. Idraab. Sciopero. Idraab. Stupido. Stupido. Gubiy. Stupido. Gubiy. Come. Heveh. Come. Heveh. Soleggiato. Mushmiss. Soleggiato. Mushmiss. Furnitura. Furnitura. Yatabarra. Furnitura. Yatabarra. Dulce. Hulu. Dulce. Hulu. Tavolo. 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 Prendere. Yakhud. Prendere. Yakhud. Gusto. Al-mudhaq. Gusto. Al-mudhaq. Taxi. Seyjaratun ijiru. Taxi. Seyjaratun ijiru. Taxi. Seyjaratun ijiru. Seyjaratun ijiru. Insegnare. Ulem. Insegnare. Ulem. Insegnare. Ulem. Raccontare. Yukhber. Raccontare. Yukhber. Raccontare. Yukhber. Raccontare. Yukhber. Terribile. Rahib. Terribile. Rahib. Terribile. Rahib. Terribile. главное teatro mesra teatro mesra teatro mesra teatro mesra ladro l's ladro l's ladro l's ladro pensare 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 questo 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 anche se anche se anche se anche se anche se attraverso attraverso abr attraverso abr attraverso abr taxi seggiare seggiare insegnare ulem insegnare ulem raccontare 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 masra teatro masra ladro ls ladro ls pensare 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 questo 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 anche se Anche se Attraverso Mal di stomaco Mal di stomaco Gettare Gettare Cravatta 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 Minusculo Minusculo Stanko Motabu Stanco Motabu Stanco Motabu Insieme Sawiyyan Insieme Sawiyyan Insieme Sawiyyan Insieme Sawiyyan Lingua Lisen Lingua Lisen Lingua Lisen Lingua Lisen Soggetto Maudua Soggetto Maudua Soggetto Soggetto Maudua Spazzare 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 Demu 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco RABTATO UNQ MINUSCULO SOGHIRON JIDDEN MINUSCULO SOGHIRON JIDDEN STANCO MOTعBUH STANCO MOTعBUH INSIAME SAWIYAN INSIAME SAWIYAN LINGUA LISÀN LINGUA LISÀN SOGGETTO MAWDUWA SOGGETTO MAWDUWA SPAZARE MASH SPAZARE MASH LACRIMA DEM'UH LACRIMA DEM'UH LORO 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 JOWLE CITADINA MADINA CITADINA MADINA CITADINA MADINA TRADIZIONA MADINA TRADIZIONALE TAKLIDI TRADIZIONALE TAKLIDI TRADIZIONALE TRADIZIONALE TAKLIDI TRADIZIONALE TAKLIDI VIAGGIO ESSAFAR VIAGGIO ESSAFAR VIAGGIO ESSAFAR VIAGGIO ESSAFAR TESORO KENS TESORO KENS TESORO KENS TESORO KENS GUAIO MUSCHILE GUAIO MUSCHILE GUAIO MUSCHILE FIDUCIA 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 LORO HUM LORO HUM questi هؤلاء questi هؤلاء pure giudden pure giudden giro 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 cittadina madina cittadina madina tradizionale taqliidi tradizionale taqliidi viaggio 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 السفر tesoro kenz tesoro kenz guaio muskile guaio muskile fiducia fiqo fiducia fiqo due volte merropein due volte merropein due volte merropein due volte merropein ombrello mi volle ombrello mi volle ombrello mi volle ombrello mi volle capire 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 irritato mintorab irritato mintorab irritato mintorab irritato mintorab utile utile mefid utile mefid utile utile mefid prezioso vecchio voyme vazi hose vecchio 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 vario muhtali vario mukali Vario Muchtelif Vario Muchtelif Vasto Schesea Vasto Schesea Vasto Schesea Vasto Schesea Dentifricio Ma'ajuni l'esmen Dentifricio Ma'ajuni l'esmen Dentifricio Ma'ajuni l'esmen Dentifricio Ma'ajuni l'esmen Vista Rai Vista Rai Vista Rai Vista Vista Due volte Merropeyn Due volte Merropeyn Ombrello Mi volle Ombrello Mi volle Capire Capire Tafahem Capire Tafahem Irritato Min'tarab Irritato Min'tarab Utile Utile Mifid Utile Mifid Prezioso Dhu Qayyimah Prezioso Dhu Qayyimah Vario Vario Muchtelif Vario Muchtelif Basto Chaser Basto Chaser Dentifricio Ma'ajuni l'esmen Dentifricio Ma'ajuni l'esmen Vista Roi Vista Roi Villaggio Corriere Villaggio Corriere Villaggio Corriere Villaggio Corriere Aspettare Intavor Aspettare Intavor Aspettare Intavor Aspettare Intavor Parit H hun Parit H hun Parit H hun parete ha it volere turid volere turid volere turid volere turid noi nahn noi nahn noi nahn noi nahn indossare el bas irtida indossare el bas irtida indossare el bas irtida indossare el bas irtida che cosa? mada che cosa? mada che cosa? mada che cosa? mada dove? ein dove? ein dove? ein dove? ein quale? lt quale lt quale lt quale lt volontà sauf volontà sauf volontà sauf volontà sauf villaggio Coria villaggio Coria aspettare intavor aspettare intavor parete ha'it parete ha'it volere turid volere turid noi nachn noi nachn indossare albas, irtida indossare albas, irtida che cosa ma'the che cosa ma'the dove a'in dove a'in quale lt quale lt volontà sa'uf volontà sa'uf senza biedun senza biedun senza biedun senza biedun meravigliarsi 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 schab giovane schab giovane schab giovane schab linea zigzag schab schab muta muta rrg linea zigzag schab muta rrg linea zigzag schab muta rrg linea zigzag schab muta rrg maldi danti wajaha esmyan maldi danti wajaha esmæn maldi danti wajaha esmæn malldi denti wajaha esmæn tonno tonna tonno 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 tona genere nua genere nua genere nua genere nua generalmente عادة generalmente عادة generalmente عادة generalmente عادة di chi melko men di chi melko men di chi melko men di chi melko men senza bidun senza bidun meravigliarsi meravigliarsi يتساءel filato ghozal filato ghozal ghovane shab ghovane shab linea linea zigg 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 chattun muta rrg linea zigg zigg chattun muta rrg mal mal di denti wajaha esmian mal di denti wajaha esmian tonno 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 genere nua genere nawa generalmente aada generalmente aada tan di chi melcomen di chi melcomen l Grazie a tutti.